Il Gliottino Su le mani Umberto, ok, vai Umberto, fai guerra, ha paura, vai Umberto, vai, su le mani Umberto, ok, bravo, sposta sulla sinistra, ok, su le mani, ok, vai, vai, over head adesso, over head Umberto, umberto vai, ok, prendi la gamba, vai prendi la gamba, ok, buono, vai più sotto, più sotto, ok, Bene, bene, non farti buttare la parete, buono, buono, spara il cazzo, dai, porta avanti, porta avanti, più basso, più basso, testa attiva, bravo, testa attiva, due minuti, dai, porta, ok, buono Umberto, scambia, non si muove neanche Umberto, vai Umberto, su le mani Umberto, su le mani Umberto, ok, vai, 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 che confidenta, bravo, bravo, ok, non fretta Umberto, ok, lo sposti sulla testa e ti aiuti la troppate, ok, Occhio alla ghidottina, eh, occhio alla ghidottina, ok, vai Umberto, vai, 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 appena avete uno, kick, su le mani Umberto, su le mani, mezzo round Umberto, via, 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 vai Umberto, su le mani, ok, pochi su che pugni, l'ha sentito Umberto, ok, più basso, più basso, Umberto, prova a mettere quel piede destro, dentro, ok, abbassati sulla gamba, occhio e le girocchiate Umberto, Umberto, umbi abbassati e prendi la gamba, occhio, eh, ok, cambia adesso, su le mani, occhio, se metti lo kick, tu metti l'overed, è tagliato Umberto, un minuto, un minuto, portiamola a casa, umbi, overhead sullo kick, overhead sullo kick, occhio, su le mani Umberto, umbi, su le mani, ok, ok, l'ha sentito, vai Umberto, porta, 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 ok, ok, l'ha sentito, forza, albito, vai, vai umbi, su le mani, umberto, su le mani, umberto, ok, umbi abbassati, abbassati, abbassati tu, abbassati, sistema i piedi Umberto, sistema i piedi, ok, girano adesso, girano tutto, umbi, ok, abbassati di più Umberto, umberto abbassati di più, lascia stare cobi le ginocchia, ok, gira li umbi, gira, gira, umbi gira, dieci secondi, gira, tutto Umberto, gira, gira Umberto, gira porte apparete, dai, and now, Adesso rispira bene, 5 ispire. E' tuo, guarda le faccia. E' tuo, ok? Cazzo! Non prendi la canonna! Forza, forza, sta scambiando. 1,2, per adesso, per adesso, povere, fuori, il cazzo di osso. Vai su, ok? Bene, stai. Poi, come faccia, stai facendo, metti dentro, per lo preghi, rilasci il piede, o per lo sparo. Tieni dentro, e lo porti via. Ok? Occhio di so, sarà? Ok, buono, buono, buono! Passa un b, su le mani, Umberto! Su le mani! Occhio, occhio! Non aver fretta, Umberto! Su le mani! Ok, su le mani, Umberto! Su le mani, Umberto! Su le mani, Umberto! Ok, su le mani, non aver fretta! Ok, occhio su le occhi! Un b, occhio su le occhi! Su le mani, Umberto! Ok, portalo verso di te! Ok, portalo verso di te Umberto, ok, Umberto il piede destro va dietro il suo piede alla porta della terra, Umbi ascoltami per favore, ok, bravo, umbi sulle mani Umbi, sulle mani un po' più, Umbi, ok, portalo la terra adesso, sulle mani Umbi, sulle mani, ok, Vai, Umbi, sullo stomaco, esci fuori, ok, Umbi sulla pancia, Umbi, ok, sulle mani, Umbi, sulle mani, ok, vai, Umbi, sullo stomaco, esci fuori, ok, Umbi sulla pancia, Umbi, ok, Vai, Umbi, vai, sulle mani, vai, sulle mani, besta adesso, besta, cazzo, box, vai, Umbi, occhio, eh, mettere un altro calcio alto, Umbi, gira tutto, dentro quella mano destra, dentro la sua ascella, dentro la sua ascella, dentro la sua ascella, dentro la sua ascella, dentro, e lo giri tutto, Giri tutto, Umbi, girano tutto, Giri tutto, Gira, gira, Umbi, bravo, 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 Occhio che mette l'auto al suo alto Due mani Sesto risco Sesto risco Umbi Dei dorso scegliere per la mano destra Niente loro Vai picchia, picchia, vai Ok vai Occhio ai suoi Hai kick Ok Occhio stai su le mani Non una testa Su le mani Umberto Umberto rimane a cannocchiale Su Umbi su le mani Ok ancora Continuo di punti Ello no no Ello no Ello no Ello Ello no Ello no Ello no Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Buono, buono, buono Stai là, stai là, bene, bene Ok, sulle mani, sulle mani, occhio Ok, ho fatto il piatto Ho fatto il piatto E ancora, Umberto, ancora Sulle mani Umberto, sulle mani Sulle mani, Umberto Sulle mani Sul G, esci fuori a destra Sul 2, esci fuori a sinistra Metti l'overe Adesso l'overe Adesso l'overe Adesso l'overe Quando mette il cazzo Ti l'overe Vai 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 We're not supposed to record now Anche sulla faccia Non ce la fa più, Umberto Ok, ok Mira basso e beccalto Mira basso e beccalto Ancora, ancora, Umberto Ancora Gira basso, gira Gira Metti bene quell'alderuk Metti bene quell'alderuk Ok Occhio, eh Dai un minuto Sganciati da lì O porti a terra o ti sganci, Umberto Sganciati da lì Occhio che è del corso Umberto, sulle mani Sulle mani, Umberto Fuori il colpio adesso Ok Ancora, Umberto Umberto, ancora Occhio le mani, sulle mani Metti l'alderuk Ok Continua, Umberto Pazienza 30 secondi Metti l'alderuk Ok, vai Sul jab, esci fuori a destra Umberto, sul jab, esci fuori a destra E metti in calcio il corpo Umberto Sul jab, esci fuori a destra E metti in calcio il corpo Umberto, no Diteское Comisario Ai tu ubi Umberto, pure Corso, ho giusti significa Grazie. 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 taking the center of the cage please. Motorzie! After three hard done for rounds we have your winner via unanimous decision, the judges score 29-28 in the red corner Bjorn Jorgensen